nome nel mondo, Adaser, vino avventurato nel vin, esso sarai tu, Lazar. Alomen, tu ti ingeres, ma scargo il vin che a tuo padre, poiché il una veste ingendrò, ma il vin mil ti ha dato la vita. Questo lo diceva il ciego e subito raccontava di tutte le volte che gli aveva rotto la testa e spaccato la faccia e con il vino l'aveva poi risanato. Ma il pronostico del ciego non si rivelò fallace. Lo chiama Lazzaro de Tormes, pregonero e bandidore del vino venduto in questa città. Devi sapere, Mercede, che all'uscita di Salamanca sul ponte a guardia c'è un animale di pietra, a testa di toro e collo forte. Boh, disse il ciego, ma qui non arretra e sta finché la bocca sua non sia fonte di rumor forte. Io all'antro scuro andai, ma appena se ne accorse, la testa mi sbatté sulle corna torte. Quella volta fu lo Spirito Santo a non farmi morire prima che sia ora. Devi sapere, Mercede, che il chierico in un canto teneva un'arma uguale a quella che fu dimora delle tavole che Dio dall'alto con ira gettò sul vitello d'oro. Solo in questo stava la differenza, che per essa solo io facea penitenza. Essere poveri come un bambino e togliersi di testa il cappello. Resta il mio onore, chiami meschino, preparati a combattere un duello. Il mio cervello poi è fino e ho conservato un castello. Non è ancora finito, ma ormai non manca più un dito. Miracolo! Miracolo!